Vengono da qua, Sì, arriva. Io mi scarico. Peugeot Turbo 16 ed il finlandese Timo Salonen sono i campioni mondiali Rally 1985. Il loro dominio è stato nettissimo, tanto che al Rally dei Mille Laghi, a 3 gare dalla fine della stagione, i titoli erano già matematicamente acquisiti. La Toyota, con solo 2 ruote motrici, vince il Safari ed il Rally della Costa d'Avorio, consolidando il trono di regina d'Africa proprio sul terreno che la logica vorrebbe più congeniale alle 4x4. Il finale di stagione è a sorpresa. Walter Röhrl si impone al Sanremo con l'Audi seconda evoluzione. Henry Toivonen porta alla vittoria la debuttante Lancia Delta S4 al Rally d'Inghilterra. Il problema della sicurezza si fa drammaticamente sentire. Attilio Bettega ci lascia in una curva del Tour de Corse, mentre Ari Vatanen esce miracolosamente vivo da un incidente alla Rally d'Argentina e ne avrà per molti mesi. Il Rally di Monte Carlo, il rally più famoso del mondo, inizia la stagione rallistica 1985. Il pronostico è per la Peugeot e l'Audi, con qualche speranza per la Lancia in caso di fondo asciutto. È un duello fra titani. Vatanen con la vettura francese e Röhrl con quella tedesca. Il fondo ghiacciato attarda le vetture con 2 ruote motrici. In queste immagini vediamo la Lancia di Biasion che sta per essere raggiunta dall'Audi di Blomqvist. Cade la neve e Vatanen è sempre più a suo agio, tanto che riesce a superare il pilota tedesco. Al controllo orario di Gap, colpo di scena. Il copilota del finlandese timbra in anticipo e viene penalizzato. La Peugeot è di nuovo seconda in classifica. Il lungo tedesco fa miracoli per mantenere la testa del rally davanti ad un Vatanen scatenato più che mai, che gli rosicchia poco a poco tutto il vantaggio.
La prova che vedete in queste immagini, Puget-Théniers-Toudon, era innevata per gli 8 km di salita e asciutta per i restanti 20. Röhrl monta i racing intermedi, Vatanen i chiodati. Il finlandese, che parte per secondo, raggiunge e sorpassa il tedesco, che sale a fatica. I chilometri di asfalto pulito non saranno sufficienti per colmare lo svantaggio. Walter accuserà un ritardo di quasi 2 minuti e mezzo. La vittoria Peugeot è ormai certa. La Lancia parte con i chiodati. In cima al Col San Rafael predispone il cambio dei pneumatici in prova con un'attrezzatura speciale ad aria compressa che svita contemporaneamente tutti i bulloni della ruota. È un'operazione rischiosa, ma è l'unico sistema per non prendere minuti su minuti nelle prove miste asfalto-neve, vero calvario per le 2 ruote motrici. Il tempo impiegato è 54 secondi per Toivonen e 48 per Biasion. Quest'ultimo purtroppo, dopo qualche chilometro, perderà una ruota e finirà la prova zoppicante e fortemente penalizzato. Il Col du Turini, il tempio del rallismo mondiale, conserva intatto il suo fascino. Decine di migliaia di spettatori sono accorsi come sempre, anche se ormai le posizioni sono acquisite. Ari Vatanen vince il suo primo rally di Montecarlo. I migliori complimenti glieli porge il suo avversario, Walter Röhrl. Rally del Portogallo. Peugeot batte Audi 3-0. Dopo le vittorie a Montecarlo ed in Svezia, qui in Portogallo il successo Peugeot va concretizzandosi a scapito dell'interesse del campionato. Biasion è in testa nella tappa iniziale in asfalto, davanti a Röhrl e Vatanen. Ma sulla terra le 4 ruote motrici si fanno sentire e il tedesco prende la testa del rally. Ari Vatanen, dopo aver percorso 8 km in queste condizioni, lascia la compagnia. Nebbia, fondo sconnesso, asfalto, fango, pavé, pietre taglienti. Questi sono gli ingredienti di Arganil, la prova più amata da Röhrl, la più famosa e lunga del rally con i suoi 56 km. Quest'anno non gli sarà amica. Al primo passaggio accuserà problemi di differenziale e cambio. Perderà minuti preziosi in prova ed in trasferimento, lasciando il comando a Salonen su Peugeot. Nel secondo passaggio succede di tutto. Il tedesco fora e perde 4 minuti. Il finlandese rompe un ammortizzatore e finisce sulle tele. L'italiano per qualche momento è in testa, ma quasi a fine prova perde una ruota. Le prove successive non modificheranno la classifica, che vede in testa Timo Salonen, seguito dal magnifico Biasion e dallo sfortunato Röhrl. Il tradizionale appuntamento pasquale con il Safari Rally vede alla partenza ben 6 squadre ufficiali: Audi, Peugeot, Lancia, Nissan, Toyota e Opel.
tutte vetture in grado di vincere la prova africana. Le vetture montano per l'occasione particolari accorgimenti, rinforzi, protezioni, che danno loro una grinta ed un aspetto inconfondibili. Dopo pochi chilometri, le Audi sono subito fuori per una doppia rottura del cambio sperimentale l'una e per il cambio il motore l'altra. Le Peugeot accusano problemi al turbocompressore e transitano in ritardo. In testa al rally si è portato Attilio Bettega al suo debutto su questa gara, seguito dal compagno di squadra Marco Allen. Purtroppo, l'euforia della casa torinese dura poco. Il finlandese è costretto al ritiro dopo aver urtato una roccia, mentre problemi di pompa della benzina e spinterogeno rallentano le altre due vetture italiane. In testa, quindi, si portano le Opel e Toyota ed i loro piloti si alternano al comando. Batti col martello! I ritiri continuano. La Lancia perde Bettega con una sospensione distrutta. Poi è la volta di Preston con l'ultima vettura italiana. Perde una ruota in un mare di fango. Viene soccorso dall'assistenza. Continua per poi fermarsi definitivamente con lo spinterogeno KO. A Altonen passa al comando per poi cederlo per noie alla frizione al suo compagno di squadra Weber, al suo primo safari. Ma è destino che la prima posizione passi ad un altro debuttante di questa gara, Cancunen, che va a vincere il safari davanti al compagno di squadra Valdegar.
from your island to the sea, you go and stay with me. Il successo della Toyota è motivo di soddisfazione per l'industria italiana. La Pirelli, infatti, ha fornito le gomme alla casa giapponese. In più di 5.000 km di pista, Cancunen ha forato solo una volta. Il campionato mondiale ritorna in Europa ed approda in Corsica, assieme alle speranze della Lancia di ben figurare sull'asfalto dell'isola francese. Ragnotti, su Renault Maxi Turbo 5, vince subito la prima prova speciale, che vede l'abbandono di quasi metà dei piloti prioritari: Roll, Frecklin, Salonen e Darniche. Dopo circa 1 chilometro dalla partenza della quarta prova speciale, Attilio Bettega esce di strada a fortissima velocità, urta contro un albero e muore sul colpo. È il momento più triste nell'ambiente rallistico degli ultimi 20 anni. La Lancia ritira le vetture in segno di lutto. Alla gara rimangono ben pochi motivi di interesse. Ragnotti porterà la vittoria alla Renault, Sabì sarà secondo con la Peugeot seconda evoluzione, terzo Beghen con la Porsche. La prima prova del Rally dei 1000 Laghi in Finlandia è cortissima, ma sufficiente per permettere ad Allen di rompere lo spoiler anteriore nell'atterraggio dopo un salto, a Toivonen di uscire di strada, a Mikkola di distruggere il posteriore della vettura ed infine a Grundel di sbattere contro un palo telegrafico. Allen si porta in testa e ci resta per tutta la prima tappa. È una prestazione straordinaria perché la Lancia ha solo 2 ruote motrici ed alcune prove sono cosparse di briciolino. Quando le prove diventano più sabbiose, il pilota della Lancia perde terreno in favore di Salonen con la Peugeot, seguito da Blomqvist su Audi. Tutti e 3 i piloti di testa guidano la seconda evoluzione delle loro vetture. Le posizioni, così stabilizzate, dureranno fino alla fine del rally, mentre la lotta per il quarto posto fra Toivonen e Grundel finirà solo all'ultima speciale, con il finlandese più veloce di soli 2 secondi.
Xe của mày thì quên này tôi là giống mấy sợ em. Con này con. Per un finlandese vincere il 1000 laghi è più importante che vincere il campionato del mondo. A Salonen, al suo 11° tentativo, è riuscita una prodigiosa tripletta. Ha vinto il rally di casa, ha vinto il campionato del mondo piloti ed ha permesso alla Peugeot di aggiudicarsi il mondiale Marche, per di più a 3 gare dalla fine della stagione. Al rally di Sanremo, l'Audi aveva iscritto una sola vettura, una 4S1 seconda evoluzione per Walter Röhrl. Il pilota tedesco aveva lavorato molto sulla macchina durante le prove ed aveva preparato al meglio il rally, d'altronde già ben conosciuto. A quasi un anno di distanza dall'ultima vittoria mondiale, l'Audi sale nuovamente sul podio, mentre la Peugeot di Salonen, campione del mondo, si deve accontentare del secondo posto. Le Lancia, per problemi di scelta di gomme e assetti, non sono prime sull'asfalto iniziale. Toivonen, Ahlen, Cerrato e Biasion, comunque, finiranno nell'ordine alle spalle dei 2 battistrada. La mancanza delle 4 ruote motrici si fa sempre più sentire. I parchi delle ville inglesi e le foreste del Galles e della Scozia sono i testimoni dell'esplosivo debutto della Lancia Delta S4. Meglio di così non poteva andare. Ahlen subito in testa e Toivonen dietro. Questa doppietta la troveremo ancora alla fine del rally, ma con posizioni invertite, a causa di un'uscita di strada del vecchio alfiere della Lancia. Il successo della casa torinese ha fatto scendere in secondo piano la brillante prestazione della seconda vettura debuttante al Rack Rally, la Metro, che, unica vettura a motore aspirato del lotto dei migliori, si è piazzata terza. Poteva anche ambire ad una più alta posizione se il regolamento della gara inglese non permettesse lunghe assistenze.
Bisogna sottolineare che la concorrenza era notevole. Audi e Peugeot non sono state certo a guardare, ma contro il ritmo imposto dalla Lancia non c'è stato nulla da fare. Complimenti ai tecnici Lancia, alla componentistica e alle gomme Pirelli, che hanno permesso di far vivere agli appassionati momenti meravigliosi.